domani, Ci abbiamo avuto un sì, po' di problemi non rispondeva la tecnici. tecnologia. No, la tecnologia non c'è io. A Però volte. vabbè, no, ci riusciremo, io sono Sì, sì, convinta. sì, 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 assolutamente, sì, ci assolutamente. Però riusciremo. tanto ci abbiamo adesso ancora un po' di tempo, tanto penso che lo pubblicherò sabato pomeriggio, poi vi Speriamo. avviso in questo senso. Comunque penso che verrà una bella cosa. Io fino adesso Sì, quello che abbiamo tirato fuori mi piace, quindi sì, anche a me. Sì, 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 sì. siete state brave. L'evento Daniele ancora non so nulla, diciamo che questa settimana dovrebbe essere decisiva, entro, sì, comunque entro fine mese o la va o la spacca. Purtroppo ci sono stati dei ritardi che non sono dipesi da noi e siamo in attesa che dall'aldilà Sì. qualcuno ci sostenga. Ah, sì.